una piccolissima comunità ebraica decide molto ampliato con se stesso, con Dio, non c'era questa cosa che gli ebrei non possono mangiare il maiale. E dice: io voglio assaggiare il maiale, qui lo mangiano tutti, ma cos'è che l'unico maiale sono io che non me lo mangio? E dice: basta, lo devo assaggiare, però mica posso mangiarmelo qua. Perché poi mi vedono tutti, faccio una figura, tutta apparenza. Allora, quando si decide, prende la macchina, guida 100 miglia, esce dalla contea e si ferma nella prima tavola calda di camionisti, una di quelle tavole calde dei film americani. Tutti i camion, parcheggia la sua macchina dietro il camion, in modo che nessuno la possa vedere, entra e sceglie il tavolo più nascosto, infido e brutto, puzzolente. Si siede a quel tavolo, apre il menu, legge il menu, pork, maiale. Voglio questo, una bellissima cameriera bionda, tutta ventina, probabilmente due figli a carico suo e non del servizio sanitario americano. E dice: perfetto, 10 minuti e avrai il tuo maiale. E lì ancora di domande, agli ultimi dubbi con il suo signore, ci parla, interloquisce, ma è sicuro, vuole assaggiare il maiale. Dopo 10 minuti la cameriera di porta, un appropriato di portata grande così, un maiale intero di quelli dei film americani, di Obelix e Asterix, con in bocca una mela rossa, fiammante, come di Biancaneve, glielo posa davanti. Il rabbino, ancora tutto titubante, affonda la forchetta, affonda il coltello nella carne, prende un boccone, lo sta portando alla bocca, quando a 100 miglia dalla sua comunità ebraica in Texas, in quel preciso istante, in quella tavola calda, entra il rappresentante laico della sua comunità ebraica, l'assicuratore Moshe Moskowitz. Entra e vede il rabbino, perché doveva fare una telefonata, vede il rabbino con un maiale grosso così davanti e sta per mangiarsi un boccone, e gli dice: ma rabbino, ma cosa stai facendo? Stai mangiando il maiale? Il rabbino, con una prontezza di spirito serafica, risponde: Moshele, ci credi? Ti rendi conto? Ho ordinato una mela, guarda cosa mi hanno portato.